Tutti insieme come se fossi compriamo più bello del mondo A tutti i DJ Vai Tutti Sul topetto Sul topetto Sul topetto Sul topetto Sul topetto Tutti Alcuni Luigi Alcuni Christian Sul topetto Sul topetto Sul topetto Sul topetto Siamo a comincine! Ancora, ancora! Laggiù a lungo di cadena! Anche i nuovi! Il tavolo e l'angelo! Tutti! Siamo a rompere! Siamo a Napoli! Vai! O in vita! O in vita mia! O in vita! O in voi! O in voi! Ed è un po' O in voi! Siamo a rispettare! Siamo a un po' di idee! O in voi! O in voi! Ancora, ancora! O in vita! O in vita mia! O in voi! E ragazzi! I tavalloni! I tavalloni! Dai! I tavalloni scusi! I tavalloni anche voi! Ale lei! auguri a me abbiamo anche Anso Marx e le sue foto fantastiche con un flash fantastico grazie grazie anche in gruppo eh anche foto di gruppo abbiamo i fuochi venite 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 qua anche davanti ci dovete venire con noi anche dietro un palco dai salite su un palco abbiamo l'ultimo Regga House salite attenzione G cambio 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 altre persone cambio dove sono le ruote spondi e i palega girls girls boys venite tutti siamo alla Policina questa sera questa sera si farà una grande festa si farà una grande festa caro Luigi poi ti tocca il microfono e so che tu parli tutto il giorno non ne voglia pensa a me che parla tutte le sere attenzione si canta eeeh cambio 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 i amici di ruote spondi c'è marina sul palco grazie dai dai insieme Luigi e Cristian Cox salite salite senta ragazzi i amici di Agri Viva oh ruote spondi salite sul palco salite sul palco qua dietro abbassatemi davanti abbassatemi devo coordinare anche le foto che ha fatto vieni qua vieni vicino vieni oh oh Luigi attenzione gli amici di una te sponda i panegra raggiungete ci siete tutti 3 2 2 1 1 2 2 1 1 1 1 2 1 1 2 1 2 2 1 2 1 2 2 2 1 2 1 Signori preparatemi per venuta sera con la mia buonettaria di ammolicine A questo punto vede tutti le stanze delle boonettine che io farei un bel applauso dai per questo gran buffet che ancora non è finito applauso alle boonettine Poi un'altra foto con il nostro asso, il fotografico ufficiale di questa sera che incorporerà tutti questi fantastici momenti Grazie a questo firma, questo foto, vieni, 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 vieni insieme a noi Continua, c'è la bufè e la bollicina Allora direzione, vorrei che qua DJ Fox e Oscar Leone, Oscar Leone, Ale Latina e DJ Fox Signori, lo so che tutti i giorni lo sentite in radio, ma lo sentite anche a bollicina, l'ubicina è piatto Facciamo un applauso a Cristian perché è il compleanno di Cristian, guardami i bolli Calcolato che sei in trattura, 300 Calcolato che sei in trattura, 300 E vai Per il mio aspettiamo questa notte Per il mio aspettiamo questa notte Grazie Luigi, allora Andiamo a tagliare, guarda E lui mi sposi Dai Luigi, mi puoi, mi fai, mi fai Ok, a poco Hai rovinato, hai rovinato la torta Una bella di otto l'abbiamo avuta È stato Luigi E lui mi ha riuscito a prendere Lui Luigi Luigi Lui mi ha riuscito a prendere Allora signori Oh E cominciamo a piattarne questa otto Della fantastica torta Sei montato? Chi è sonata? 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 E questa notte E qui con noi Nella bollicina di visione E voglio sentire con E qui con noi, Lui, Peter, Luigi, Danilina, il gol! Tra un po' ti vede a dire, ha un Lui! Adesso non posso, perché il 3 marcio e fa qualcosa di più ora. Signori, saluti! Svonati da noi, Lui, Danilina, il gol! E si ne vedete la vostra, ma ne vedete la vostra, ma ne vedete la vostra! I dobro, la vostra, i paxe! La vostra, la vostra, la vostra! Ciao! Ciao! Buon appetito! Facciare la carta è tutto segno, è partito un pizitrenino, incredibile, è una salopopetta marzo, ricordati che sei quella qua, luigi del bianco, wow, c'è! No so commesso, non ci faccio, ma invece te late il buon percettare solo Andi blue, è uno stessa, barto buone, è un colombio, siete, buone, buone, pregame Sì! No, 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 no ed è un esplaudito la Gramscia il presente altro son hayata ed è più ora ed è tutto Grazie a tutti. Ora, avanziamo le mosse! Un livello con il giro! Come sempre questo disco dura! Buon attento! È ventanotte! Per cui avete già capito e vorrei qui lavorarti lui, il festeggiato! Oggi è ventanotte, il fredazzo nasceva questo bel ragazzo! Lui che si chiama Luigi Del Bianco! Buon attento! Gatti a Puri! A te! Gatti a Puri! A te! A te! Gatti a Puri! Luigi. Gatti a Puri! A te! Su, male, su, le, vai! Gatti a Puri! A te! Vai, vai! Gatti a Puri! Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti